Ecco un surfista in preda delle correnti al molo a via Reggio Non ce la fa più Ora guardiamo, forse sì, forse abbiamo la morte in diretta ora Non ha più forze, guardate come nuota Guardate come nuota, è lì fermo È lì fermo Ora molto probabilmente o affoga O affoga O la corrente lo porta verso le rocce e comincia a smetterlo verso le rocce È totalmente fermo Non so, forse ci saranno da chiamare i soccorsi Ma non penso sia una perdita grave Tutto sommato I mari sono tanti Forse fin troppi, fin troppi Quindi se uno più uno meno Poi Guardate come nuota Vedete Ora mi dispiace Sto consumando batteria Se no vi farei vedere la morte in diretta Ma devo staccare il video Se dovesse morire faccio una fotografia Come cazzo faccio? Siamo vicini alla morte Sfai la tavola Dai che così facciamo un sacco di like Muori in diretta Così facciamo un sacco di like Dai Paolo Ti devi allargare Ti devi allargare Guarda dov'è Simone Devi andare laggiù Non ce la fa veramente Povero Paolino Com ele Guarda dov'è?